Sono il tipi, ferma di lui! No, KT2, no, KT2! Vai, vai, vai! Mamma mia, che distruzione questo game! Che distruzione che ho combinato! Che distruzione! Sì! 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 Non l'ho vista! Non l'ho vista! Non l'ho vista! Dammi di che carabinotto mia! Non l'ho vista! Sì! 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 Facciamo quello! Ok, ok! Andiamo in città! Sì! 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 Eh, vabbè! Devo ancora entrare nell'ottica che sono la Woz! Sì! Oh, bello! Mi prendi! Sì! Sì! Bello! Sì! Sì! Vado? Ho rotto il caustic! Vado l'ho rotto! Vado l'ho rotto! Eh! Non posso passare però! Sì! Caustic lo scato! Noi! Voglio entrare dall'altra parte ma non posso Fattemelo hittare la porco tu è scarso Buti shield here level 4 Only for my friends Jump right in position Ok and into the market Throw in a gold leak Watch out enemy there I have a power Jump right set Throwing an ark star Arriba, arriva, sono andata a me Te lo ne hai da Un'edata Da me il caustic Non so, non so, non so, non so. Tu non hai da un'edata Non so, non so, non so. Non so. Basta, c'è una gold. Oh, Niso, il piedista ha fatto tutta gold. Perché? Perché c'ho 18 batteri. Odio le gold. Sono per chi non ha batteri. Io tengo 12.000 meddito. Inizia a passare un batter. Che pezzo mi ha sparato? Ah, ok. Ma che stanno? Nella casettina. Ah, non mi spari più allora? Ah, ma... C'ho 7 batterie, zio. Sparami sto giorno. Non mi spari. C'è stato un gol a tutta la bamba? Dodger, non dodger. Non mi posso andare, che si è doveva. Non mi posso andare. Non mi posso andare. Arrivo, arrivo. Direi duro. Non c'è il TP prima di lui Non c'è di due, non c'è di due Ah, non c'è di me la matematica No, questo gioco non è proprio per me Comunque le volte è broken Vedete tutto quello che volete sul Mastery, ma le volte è broken La vaga è piccata e morta Eh, sono troppo stronzeio prendo i portali prima di loro Quindi quando escono Loro sono di spalle Sempre Canto la Vrate non si aspetta che il compagno Cioè, che esca un nemico prima dei suoi compagni Molto futuri Cioè loro stavano aspettando il portale ma l'hai preso Esattamente Ho rettato il pack prima che prendesse il portale Solo che lui era già sul portale perché voleva scappare E l'ho preso prima di lui Perché gli ho fatto bodyblock Ma fanno i miei bailcrabber Anzi, ma andiamo vado a rubare i miei bailcrabber Tracati due E' accaduto uno E' accaduto uno E' accaduto uno Enemiii Nelle casette Taxi Madonna Ho superato due secondi Acaduto uno Toglie A Narda Un bel tiro Vabbè tira Vado a prendere il caustic Vai ando con te Ma è il tuo passo Bello il jump Silenzio Sulla macchina Top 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 Sticcato uno Morto a caustic Eh abbiamo un problema Matto due Tiro Phoenix Giusto ecco, è arrivato altro team eh Speriamo Dai qua qua Non lo vedo Non lo vedo È rosso rosso il blood Dai Mamma mia che distruzione questo game Che distruzione che ho combinato Che distruzione Mamma mia Eh no Fido, sfido, sfido Stupendo questo game Stupendo la roba è Wow Ah io sono solo con la bozza Con quel bastone, quel cappello e tutto il resto 11 kill 2000 danni Io mi dissocio da Sono riuscito a prendere sto master Yeeey X Non posso invitarlo Il bastone, il cappello Sì sì Comunque ho zero rispetto per i caustic questo game Totalmente zero rispetto Lo vedo Ah è sotto, sotto Max, è sotto, tirarlo su Questa cosa Questa Si Questa Questa